Qua stasera in casa nostra è festa, festeggiamo due cose. Festeggiamo il mio 32esimo compleanno, purtroppo non sto facendo niente, come fa? E poi festeggiamo pure la nascita del bambino, la nascita di mamma. Stasera abbiamo qualche ospite, pure qualche ospite d'onore. Abbiamo in casa nostra, come, Roberto Muro. Adesso è occupato nel bagno, appena esce cominciamo a... Mario. Facciamo venire i nonni, facciamo venire la nonna e... Nonno Mario. No, è il primo pianino. Nonno Mario, vieni. Ecco, questo è il nonno Mario. I nonni sono pregati di venire. Nonna. Venite, per lui con la scolita sempre, venite. Vieni da qua. Fatti vedere. Fa passare. Dopo andiamo dall'altra stanza perché ci stanno i resti dei parenti, va bene? Ci ha preso, ok? Guardate poco per lui. Ok, possiamo andare dall'altra parte, non è che ci stiamo cenando per tutti. Abbraccia la nonna. Roberto, vieni. Ecco tu. Tutti e due, vediamo poco, però magari la nonna non li ricordi. Signor Muro, facciamo una pausa al signor Muro. Ah, buonasera, buonasera. Ciao. Buonasera, buonasera, signore, buonasera. Buonasera, benissimo. Poi ci diamo qua in braccia al muro. Qua, vedi qua, forza. Bravo. Qualche primo piano, più da vicino, venite. Guarda il bellino, guardate, guardate qua. Vogliamo fargli una dedica per quando si fa grande, che gli auguriamo? Sì. Tutta la fortuna possibile e immaginabile. E di diventare artista come te. Di diventare artista come il padre. No, come te, no, come me. Come me, va bene. Mamma mia, chi si può guardare, come dice, ma chi si può? Ecco qua. Bene, possiamo andare lì. Questo è il signor Muro, non c'è bisogno di presentarlo, autore di tante canzoni, veramente un grande artista di discendenza. Il papà suo ha scritto molte canzoni napoletane, ricordiamo alcune per Piscatori e Fusilli, per Tarantelluccia e altre canzoni ancora, Goppo Papa e Fusilli per Tarantelluccia. Tantissime, su Sorrento, su Napoli. Ha scritto anche delle poesie straordinarie che fra poco io vi leggerò, me ne leggerò. Vogliamo leggerle una qua, nel frattempo, No, qua no, non si deve. Allora la leggiamo dopo, rumore, senza rumore, senza rumore. Ricordiamo pure che Muro ha scritto dopo molte canzoni, pure lui, tra cui Ucciucciarilla. Ucciucciarilla è in Totò, ma io sono una piccolissima cosa, sono una piccolissima cosa. Io voglio un ti arrivo. Ciao, allora andiamo. Grazie, arrivederci. Proprio. Ma che non tu? Io ti chiamo. Ma proprio a te, pure, che ti dai, così, lascia il tuo libro. Ci stai prendendo, vieni. Sì, sì, sto quando entra il signor Roberto Muro, una bella applauso. Ecco la sedia. Aspettate un attimo. Un viaduto pure sta cantando, ma comunque un po' più magnato.
Allora ci vanno andiamo due cose che ci stanno sotto. No, che su cose che ci stanno. La bilancia sta qua. La bilancia sta qua e c'è soltanto un libro. Ecco. Un attimo. Ah signore si mette sempre a naso, posso fare ripetere, non mi capito, ma come? Ecco qua. Benissimo. Qua facciamo due pesi e due misure. Siamo benissimo. Stiamo preparando il tono papale. Forse non tutti sanno chi è il signor Roberto Muro, allora il signor Peppe Canciano ci presenterà un po' una biografia di Roberto Muro. Già abbiamo fatto prima, una piccola biografia. Sempre... Diciamo che le chiacchiere sono inutili a questo punto, passiamo direttamente ai fatti. È un mito vivente. Roberto non c'è bisogno di è un mito vivente della canzone napoletana. Sì, Roberto si presenta da sé. Allora noi ci gustiamo un po' di Roberto Muro, no? Peppe, ma mi fa soltanto te? Ah, scusa. La moglie, ma non la faccio soltanto. Ma in fondo, a un certo momento. Sì. Sono sempre andato a stare le camere. Chiamami adesso. Salvi a te, posto qua. Gilda! Mariavi! Venite qua! Pascali! Come si chiama? Andate! Momento di pausa. Dunque. Aspettate un attimo, cacà c'è sta pure. Il signor Mario vuole ci pulisse due parole a telecamera, aspettate un attimo che carica bene. C'è il signor Mario che vuol dire due parole. Allora ma signor Mario, a lei la parola. Cucciarmate. Va. Pasqua lì! Va bene così. Allora signor Mario, cosa vuole dire? Io auguro a tutti una buona felicità e per mille anni. Papà è un comico nato. Se l'è cavata bene. Se l'è cavata bene. Il buon uomo se l'è cavata bene. Allora io faccio giù qua. Ma in fondo, a un certo punto, sto Roberto Muro che va trovando, insomma. Che cosa va trovando? Una cosa ha da cercare. Perché si va trovando con la cosa. Facciamo una cacciaforte. Sta cascia mi necessita per forza il lanciami, c'è mettere tutte le lettere che mi ha scritto l'usina mia, il ritratto formato visita da buonana mezzizio via, numare che sicchio, una crastule specchio, la corteccia d'un cacio vecchio, franca sciasse color cachì, ti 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 ta ta ta. Io vi volevo, ho fatto una novità questa sera, mo posa mia moglie la chitarra. Vogliamo fare solo un'altra canzone e poi dopo... No, perché la voce non sta a posto, dopo mangiate è difficile. E pigliamo un papà nuovo, un applauso signore! Allora facciamo, le ferro che ho fatto la presentiamo la prossima canzone con l'accompagnamento modestamente mio e con la grandezza di Roberto Muro. Canta Emilio in una canzone di Ea Mario, una canzone antichissima, Santa Lucia lontana. Spero soltanto non fa risuscitare a chista. Partere basta niente, che terra assai lontana, canta una borda sonna pulitana. Canta una patria mente, o golfo già scompare, e a luna mezzo mare, non può che Napoli la fa vedere. Santa Lucia lontana a te, quanta malinconia, se giro un sana, se va a cercare fortuna,
mano, ma in mano tremano coppe e corde. Quanta ricorda me, quanta ricorda. Io ancora non lo so, nemmeno quella canzone. Sentendo voce suona, se mette a chiagnere a voi. Santa Lucia, non so ma che quanta malinconia. Se giro un sano, se va a cercare fortuna, ma quando sfonda luna, lontana Napoli non si può stare. Santa Lucia tu tiene, su non può chiamare, ma più lontana stai, più bella pare. Io canto di sereno, con te sangue e rezzo, cora non veo ricchezza. Se è nata a Napoli, c'è voglia morire. Santa Lucia, lontana te, quanta malinconia. Se gira un sano, se va a cercare fortuna, ma quando sfonda luna, lontana Napoli non si può stare. Quanta il duo Canciano Muralo in Usilg a De Rosso, una canzone del ballo. Thank you.
capisci che cosa succede, da che la casa vera non si crede, non si crede. E nata l'uviatore, e nata lì, chiamando gli ammagini, sì signore, gli ammagini. Poesia di suo padre, di Ernesto Murolo, ascoltiamo Oviente. Capi, qualcuno non saprà chi è Ernesto Murolo, spiego un po' chi è. L'abbiamo già precisata prima. È intitolata, giustamente come ha detto Giuseppe, Oviente. E rappresenta una bellissima giornata di mare napoletano. O Cuttariello, dovete sapere che O Cuttariello non è altro che un cotter. Cotter è una parola francese, inglese, che sta ad indicare una barca a vela, una barca non troppo grande, comunque con una bella velatura, col timoniere, il marinaio a timone, ed è una giornata di mare. Però il signore, la persona che ha voluto andare per mare, quel giorno è stato poco fortunato, perché ha trovato una giornata di assolutamente assenza di vento. Non c'è neanche un po' di vento per questa barca a vela. Quindi la barca a vela sta in mezzo al mare, ferma, sotto un sole di fuoco, noiosissimo. Però improvvisamente questo vento viene. Ed è molto ben descritto. È molto ben descritta il momento in cui compare questo vento, che naturalmente rende tutto bellissimo, perché il cotter comincia a camminare benissimo laddove prima era assolutamente ovviamente. Pammara, una domenica d'estate, con Cuttariello in calma, sotto il sole, lava e a così passante, che si pare da stanca. Una cupola celeste e trasparente mi pare un cielo che accompagna Napoli e si perde lontano, senza fine. A unite o sparpagliate, approcite posille che sorriente,
che sti vela latino, arze calore e stanca, ghiommata a mare, senza rompere niente, parano tanta alumelle bianca, appazzata ogni giorno con una spigola. Che pace, che silenzio. Sti son coperte e spalle un pietà fora, pensa soltanto che ma non pensa niente. Muzzi e piscature, poco innanza donnata, sotto a sto sole ardente, sbatte il terzarulo lentamente, faccia stipela in mano. A tabuna, occhio vecchio marinare, che cicca bocca meglio del fumare, poi guarda a mare, poi da due ci arriva, un brusoneo con vietto, perché va gente mare, o viente come una persona viva. Ne sanno la voce e mosso il tradimento, ne sanno imbonazione e infamità. Oggi è più infame e dispettosa ancora. Non c'ha già avuto sorte. Ma che controllo schiattoso, che calma eterna in coppa st'acqua morta. C'è un funna a mano. Se non si è fuso. Stadore fu ne borde dell'igname, vernice, picciapaina, sto senza salimastre de catramba, che quando non c'è viente più si sente, ma trasinte il cervello acutamente, tenga un arzura in campo, sbatte nei terzarulli lentamente, faccia stipillo in banca. Ma a un momento è nato, là, fuori capo, ancora più lontana, una macchiella blu. Ma a così blu che pare quasi nera, si stende in coppa all'acqua, in ombra, niente, da mezzo tu. Ma l'uomo è maro fisso, con l'occhio afflosimato già prima della vistosa posente. Zitta che esse o viente. Poi loco, rifola che si accosta piano piano, si fa desiderare. Era come una femmina che se c'anciano poco prima si fa vasà, poi la macchia blu si spanna e mo soltanto che si incrociano in mezzo col fenomeno. O mare fino a moi, anche abbagliando sotto a sto sole fuoco, cagna colore, poi il turchino ardesio, un velluto turchino ardesio. O il loco, improvvisamente come scazze chiassa appena appena, pare che mille e mille c'è un'arena, attorno a noi giovani a mare o pugnano lo stuzzo con lo smuovano, a quando scotta forza, l'alberatura schioppa e ve lo sbannano, ruccioli sotto viento in un binocolo, o cottere forza, un poco ancora. Nato poco ancora, pare che affonna, pare, che ha murato in tall'acqua e la chiglia fuori, che viene frisco. E quanto è bello mare, che fragna a pompa e sciacqua te a paura. Peppi, fa un francatore e fa pure un mannaggio. Ma sai, io quanto un stamattina voglio una ribassa dei prezzi. Peppi, vuoi fare? Ho innamorato mia. Fa pezzi delle gare. Ci fa tamburi per vedere. E passo per vicino e vado soltanto all'anno e mezzo che sto facendo. Un minimo a servito, chi lo fa vicino? Allora, posso... Allora, recito una poesia di Raffaele Viviani. Ho innamorato mia, si chiama. Tuo? Preferirei un po' di sottofondo di Murolo con la chitarra. Ma da vado mu, quello da di gelide, tu forza la chitarra a mano. Va bene. Allora, un'innamorata mia sta panformando, con chi ha già fatto amore, e va vedendo. E passa per vicino e va soltanto a un anno e mezzo che sta facendo. Mo sente scendere con l'asse subito, se la fede nasce da mo' cacciare. Non ci so chiacchiere, né fosse a pennere. Se non mi intendo da poco a manà, un innamorato mi fosco volusa, sulla sola non mi danno quasi. Se imbroglia, se bappina, fosco il nuso, io chiamo Maccarone senza un caso. Vicino alla femmina ci fosse un zibola, che è molla in zibola si fa schifà. L'uomo ha dato a me presenza e spirito, se no a rarirata, non mi ammosciò. Un innamorato mio mi ha accullato, qua cavaliscia semplice pastura. Si ride solamente, sono sfacciata, non posso arrivare a bocca, già sta muta.
Ma chi va affliggere? Chi le carattere? E ma già mora, già va là. Più un zirre e femmine, e più son bondigliano, e più le corna sguigliano senza pietà. Un'innamorata mi fu scrupolosa, a sola non mi danno. E chi stai a Dunque, io recito questa poesia intitolata Disciplina, e qui devo chiarire una cosa, se non ho capito pure. In napoletano, vacascian, sapete che cosa vuol dire? Vacascia. Che da scemo. Deve tenere anzi, tu? Ah, sei intelligente, don Roberto, io non per dire, ma vorrei dire no. Vagasciando vuol dire vado cercando. Vado cercando. Anita. Va bene. Okay. Siccome questa parola capita proprio alla fine della poesia, se non si sa com'è, voi non sapevate che cosa vuol dire, dai, ci capiti proprio. Allora, disciplina. Sull'attenti, dice il tuo capitano. Che classe sei? Sono del 74, rispondette Trumano, un povero trappano. Muove dall'intra salta mentre la steva i guardi a ferrugli, addosso stevo quasi appiccicando. Sono totalmente infantile. Che disciplina è questa? E che rapporti di confidenza hai tu col superiore? Ostia, ti frego 10 ai ferri corti e 10 di rigore. Silenzio, dico. Dritto quel berretto. L'hai tutto ciccischiato con la mano mentre che minacciavi? No, signore, signor capo. Silenzio, dito! Vergogna! Aver così poco rispetto di un prode ufficiale che è tornato dal fronte e non lo vedi che è due volte ferito e decorato. Fermi quei piedi, sciamannato. Ora piangi, non è vero? Sta buono, via. Cos'è questo mistero? Rispondi, di. O povero soldato, s'asciuttai il loro chiama, donna se cama, sospirai e dicendo, signor, passatemi, chilla mia figlia, signor capitano. Adesso come fosse chiuso a scuola e ha fatto il corso come fosse il corso, che non capisco. Che chilla tiene un cuore in un leone, che è il più meglio soldato italiano. Mo' è venuto in licenza. Ehi, compiatisco del tuo discorso, che si è fatto un nome. E grazie a Dio, mo se vuoi far passare qualche pulio, che a lui non tiene madre. E mi perdona, si mi è scappata a chiacchiere. Per cui stavo dicendo a lui, tu sta miseria e patata, o da scuola, o fai a vedere. I va cacciando 19 soldi per fare una lira e buona rame. Avete capito? Ah, signore, no. Ma questa è una napoletana antica. Chi si cerca di parole non riesce a... Certo, c'è un significato buono, perché capi tutto. Devi stare attento. Per esempio, non sapete che una lira, allora, quando si usava la lira... No, loro lo sì, loro. Che il centesimo vi ricordate? I due soldi, così ho fatto soldi. Non posso dire che tu hai... La lira, mi sa lì. Per fare una lira ci volevano 20 soldi. Poi la parte più piccola dei soldi è il centesimo. Allora chi si dice? Iva Cascian, pago tu anni. Nove soldi, ma fa la lingua. Quindi danno uno soldo in casa. Dice no, un altro anno, non fa la lingua. E' la orienta, lui. Sei disperato che dice. Sono... Come difficile. Va bene, allora... Chi vuole cantare adesso? No, pure la canzone che ha aspetta un attimo, Roberto, fa cantare la canzone a Pascia. Io ho preparato la torta. Lo sfumato. No, per tutti qua ho preparato la bella torta e sta là. Vabbè, ci vuoi fare l'ultima gentilezza? Se ci fai attento alle donne e poi dopo passiamo la canzone. Attendi alle donne, no, attendi alle donne. Allora volevate sentire. No, attendi alle donne. Allora. No, attendi alle donne, quando la prima donna dice. Attendi alle donne. Attendi alle donne, quando la prima donna. Quando la prima donna.
mamma, io... Vada tutto onesto, vada dentro. Attenti alle donne, siamo buone così tutti. No, e allora? E allora? E allora? E allora? Allora, attenzione, due parole, perché sennò non capite buono. Mi sono accorto che non capite tanto buono. Verità. Allora, che cos'era Frisio? Frisio, 80 anni fa. Frisio pure che esisteva. Frisio quando la cosa si sfiora. Utilizzo di Frisio. No, vabbè, allora chiarisci. A Frisio era un posto di villeggiatura. Frisio era un grande ristorante. Ristorante verso Posillipo. Per favore, un ristorante alla moda. Un ristorante molto caro, si papà passare. La canzone si intitola Allora. Sul tram di Posillipo, al tempo dell'estate, ho fatto graziosissimo, ma accadde un anno fa. Il tram era pienissimo, a piezzare in teatro, quando la via Partenope salienta una signora. E allora io dissi subito, signora, secca qua. Rispose lei, stia comodo, vedrà che ci si sta. Si stringano, per me c'è posto ancora. E qua senza andrangata, s'accomodai a signore. E allora dietro all'angolo mi strinsi ancora un po'. Lei rise e poi guardandomi le gambe a cavalciò. Io sospirai vedendola, tanto una gamba fuori. Sospira il Cesare, piccoscerà signore. Allora dissi, è di Napoli. No, nessuno di Milano. Fai bagni qua certissimo. No, mi parto domani. Vorrei vedere Frisio, non visto mai finora. Se vuole io posso. Oh, grazie. E sabucaia signore. E allora vado un anno. La gente ci guardava, dissi signor scendì e mi pigliai in un taxi a 20 lire all'ora e a Frisio c'è niente, ma io solo che signore. E allora dindo un taxi, ma come già l'alzato, a lei con fare ingenuo mi disse occhio non sta, andiamo prima a Frisio, mangi anche la signora voleva mangiare. E di buon'ora io sto lodente subito, lei mi accompagna, e allora io feci subito, necessita virtù, a Frisio ci mangiai, ma 200 lire e più, tornando immaginatevi, stevo con l'occhio a fora, quando all'hotel Vesuvio, scendette ca signore. E allora? Allora qui viene il graziosissimo, Cayenne Patrasi, a tutti presentavami, presento mi marito, ma mi pigliate proprio, con un cafone fuori, e chiedetemi in da camera, e s'assettai a signore. E allora? Mentre proprio, a stiva abbracciato, vicino alla porta, sentendo tutto sul mio, chi sarà mai sta bestia, si mandi alla malora, un cameriere in smoking, cucun dell'albergo della signora. E allora? Ma le mie sai, si ha signore. Cucun dell'albergo. E ti ha trovato così. E allora ci guardai, ma curioso tutte e tre, lei prese il conto e pagalo 2083. Una pozzata di spirito, dissi io, ma mo non è ora, e il cameriere pratico, pardon signore. E allora lei fa, sei stupido, qua stupido, ma da, 100 lire di tappis, 200 per mangiare, 2000 e tante camere, e che ste con buon'ora. E cacciavo anche Napoli, carissima signora. E allora senza aggiungere, mancano i e qua, migliaio capelle subito, ma una scionetta là, trovai ancora un taxi, chauffeur, pensione flora. E
e chi ti trova meglio che mi aspettava ancora. E allora ebbi la prova di una grande verità, che mia vecchia panova non sa da me cagnare. Bravo! Vogliamo passare alla torta? Passiamo alla torta. La parentesi musicale siamo passati così a quasi alla parte finale. Ai parenti che mangiano. Passiamo alla torta. A chi l'ha fatta sta torta? Sta torta l'ha fatto certi amici nostri di Monte di Procida e il bar Valentino. Io avrei preferito che l'avesse fatta tua moglie. Tra una decina d'anni la fa lei. Era squisita. È ottimo, meglio quella che questa. Allora la prossima volta falla fare a tua moglie la pizza. Allora passiamo. Come si chiama che sta? Vogliamo fare un'altra di quella del bimbo? Sì, sì. Ma non necessariamente. Che palla. Ma che palla. A te ma io voglio ne pizza. Allora, ma non più la cosa. Sale con Pippia. Vedi, a tutta la luce. Ma voi siete capaci di fare la torta che è? Voi siete capaci di fare la torta che è? Ci vuoi tutto? Apriamo la bottiglia, speriamo. Ma che muore, fai un anno tu fai una festa tua.
stia fatto, che c'era anche te. Ma che stai? E qual è che dà la cosmantesima del bello? Però se male. Bel bambino, eh? Ah, poca. Andri a fare un e però lo fanno fatto. E poi fai i fettricoli. Ah, così taglia tutto quanto. Esatto, esatto, fatta una cosa buona. La piccolina, non troppo che fa per mano. Vabbè, ma che se no come si giù a così, squinci. Ma che se no con la cisto. No, c'è il panico. Vorresti ci portare da Valentin, si fetta così, eh? Che buono, no? Mi è diventato pure. Ma dici che cosa? Oh, allora il pranzo è servito! Allora nel frattempo facciamo una cosa, nel frattempo facciamo le divisioni della torta.